Durante la mia campagna elettorale ho cercato di avere relazioni e contatti e raccogliere tutte le istanze del territorio in diversi settori, in diversi comparti, cercando di capire quali erano le problematiche e anche in qualche modo cercando di prospettare già delle soluzioni da poter portare alla Regione. 4.440 preferenze. Dopo Luca Zaia, quello di Rosanna Conte è il miglior risultato ottenuto tra i candidati della Lega in provincia di Venezia. La sua, racconta, è stata una campagna elettorale condotta ascoltando il territorio, forte anche del lavoro svolto al Parlamento europeo, un impegno in campi diversi: agricoltura, pesca, turismo, ambiente, sociale e disabilità. Il risultato mi ha riempito di gioia, sono onorata perché arrivare dopo Zaia capisce che per me è stato veramente importante, perché quando mi hanno chiesto di candidarmi avevo pensato, mi sono messa in discussione visto l'esito delle europee, ma ho deciso di lasciare scegliere ai cittadini. Cittadini che nel caso della provincia di Venezia abitano un territorio variegato, composto da svariate realtà, ognuna con problemi ed esigenze specifiche. Ha una peculiarità diversa di ciascuna città, le comunità costiere, l'entroterra, quindi hanno esigenze diverse i territori, quindi è fondamentale che ci sia una voce forte che porti tutte le varie istanze, che siano dal turismo, che siano dall'agricoltura, che sia l'entroterra, con esigenze anche che riguardano il lavoro, i lavoratori, che sono proprio diversi, strutturati in modo diverso, quindi è necessario qualcuno che conosca bene il territorio per portare poi delle istanze e delle soluzioni anche per i propri cittadini.